Con i suoi 800 chilometri di costa, la Calabria è meraviglia a cielo aperto. Ma c'è di più. Il cuore di questa affascinante regione del sud Italia è animato da immensi parchi naturali e aree protette. Tra l'Aspromonte, la Sila, il Pollino e le Serre, la ciclovia dei Parchi della Calabria offre agli appassionati delle due ruote 545 chilometri di autentica scoperta e nuove esperienze tra paesaggio ed ecosostenibilità. La ciclovia dei Parchi attraversa longitudinalmente la regione Calabria sulla dorsale appenninica, interessando un'area protetta vasta circa 350.000 ettari con un patrimonio paesaggistico, di biodiversità, di endemismi vegetali ed animali davvero straordinario. Con lo sguardo aperto al paesaggio, pedalata dopo pedalata, qui si ritrova il respiro autentico della natura e al tempo stesso si gode di panorami emozionanti e magliosi che dai boschi fitti e le foreste, attraversando borghi ricchi di storia, si aprono d'improvviso alla luce aurorale delle colline coltivate che guardano il mare. Percorsi di bellezza diffusa che la mobilità dolce rende palpabile agli occhi di chi desidera conoscere luoghi inesplorati e vivere esperienze intense e avventurose in uno spazio dell'anima in cui perdersi. Ciclovia dei Parchi della Calabria 545 chilometri di autentica meraviglia ti ruberanno il cuore. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS